50, 52, 53, 54, 55 Non risparmiate sugli integratori Ma risparmiate sull'assicurazione auto Se la vostra polizza auto sta scadendo tra un mese Contattatemi, mandatemi il vostro numero di targa E vi farò un bel preventivo gratuito Mamma mia che bestia In un momento ti assicuro pure se le bestie Contattatemi, vi aspetto